pace non trovo e non ho da far guerra e temo e spero e tardo e sono un ghiaccio e volo sopra il ciel e giaccio in terra e nulla stringo e tutto il mondo abbraccio tal ma in prigion che non m'apre né serra né per suo mi ritenne scioglie il laccio e non mancide amor e non mi sferra né mi vuol vivo né mi trae d'impaccio veggio senz'occhi e non ho lingua e grido e bramo di perir e che gioaida ed ho in odio me stesso ed amo altrui pascomi di dolor piangendo rido egualmente mi spiace morte e vita in questo stato sono donna per voi grazie a tutti